Io non vorrei essere nei panni dei tifosi belgi Lukaku sei uno scarparo, sei uno scarparo Ti sei magnato dei gol, tu non mangi solo le polpette Ti mangi anche i gol, ti mangi Due gol clamorosi, altri due grossi Ma cazzo, due gol clamorosi Neanche Petagna mangia dei gol così Il belgio esce da questi mondiali e deve ringraziare il suo super bomber Un bomber da buono, sai io quanto cazzo guadagna So che già mi sembrava un sacco di patate Però almeno c'era, le occasioni si smarca anche bene lui Però, raga, sei un grassone, sei impresentabile Uno che mangia dei gol così è scandaloso Scandaloso, hai fatto uscire un'intera nazione Raga, è inutile che si sono messi lì a sbattersi A creare 50 palle da gol Non la butta dentro Lui stava pensando già alla frittata Con i fagioli e le cipolle Che doveva mangiare dopo la partita Lukaku Imbarazzante Sempre Forza Milan Iscrivetevi al canale E tanti like se anche voi pensate Che il chiatone è stato imbarazzante E tanti like se anche voi pensate Che iscrivetevi al canale Georgiano